Konnichiwa a tutti ragazzi, eccoci qui in un nuovo video, 25 settembre 2025, altro record di video consecutivi, non l'avrei mai detto, ma appunto una cosa positiva che dicevo negli scorsi video, già dal primo, è che non ho pretese, non c'è un editing spettacolare, non ci sono effetti, non c'è nulla praticamente, parlo a ruota libera, non mi preparo neanche uno script, tranne ieri che appunto avevo fatto i compiti sui pezzi di carta. Devo fare però una piccola confessione, e cioè non mi preparo uno script, cioè non ho fogli, non ho niente, ma un minimo di ricerca prima, quando ho l'idea, l'incipit per qualcosa, la faccio, la devo fare. Ed è così che entriamo appunto nel video di oggi, del perché del video di oggi o dell'argomento di oggi, e cioè perché mi viene difficile fare i video. Ma prima di iniziare vi dico che sono in compagnia di un buonissimo caffè fatto con la caffettiera. Di solito uso la macchinetta quella con le capsule, c'è una marca fantastica di capsule che ho usato sempre quella praticamente da anni, la macchinetta è dall'Italia, le capsule me le faccio arrivare dall'Italia, buonissima, ma ogni tanto ho voglia di questo dalla caffettiera, perché beh, dopo pranzo intanto decaffeinato, non voglio esagerare con troppa caffeina al giorno per vari motivi, ma poi perché mi piace l'odore che lascia nella casa. Quindi se c'è magari un odore particolare di cibo o qualcosa, fare il caffè con la caffettiera annulla tutto. L'aroma del caffè porta poi via tutti gli odori. E quindi ogni tanto tra un discorso, una parlata e l'altra mi faccio un sorsettino di caffè che adesso è tipo temperatura lavica, quindi sarebbe impossibile comunque da bere. Poi piccola altra parentesi prima di iniziare, ho mangiato la lemon cake che avevo comprato 2 giorni fa. Come vedete ho aggiunto un po' di marmellata di fragole, anche oggi avevo voglia della marmellata di fragole. Sì, non bastavano le calorie di quella bomba calorica di lemon cake, ho voluto aggiungerci pure la marmellata, ma che volete farci? Mi piace così. E volevo appunto sottolineare quello che avevo detto nel video dove l'ho mostrata, è veramente pesante, cioè ogni morso si sente veramente il burro e la pesantezza, cioè senti proprio che tutto quel grasso, tutto quel burro ti andrà in circolo nel corpo, cioè si sente proprio dal gusto e dalla pesantezza che rimane dopo, quindi non è il massimo. Il gusto ovviamente, che dire, è buono, con la marmellata poi di fragole ovviamente è buono, col caffettino, però è qualcosa da mangiare ogni tanto, quindi adesso per qualche settimana eviterò sicuramente. Ma detto ciò, perché mi viene difficile fare video? Come ho già detto nel primo video, come ho ribadito anche in questo all'inizio, il fatto di dover poi editare, dover aggiungere roba, fare ricerche, cose, mi scoccia, mi fa perdere completamente la voglia. Ed è per questo che qua faccio tagli il meno possibile o non fatti proprio benissimo, le immagini le aggiungo così senza effetti, senza suoni, senza musica, senza niente. Però c'è un problema: quando devo fare un video, cioè trovare un argomento, anche se parlo comunque a ruota libera, c'è comunque un discorso che seguo, una narrazione e poi vado a dare un messaggio. Non è una parlata solo così a caso del tipo: qui nella mano ho la tazzina di caffè, il caffè è buono, qui ho il telecomando del condizionatore, o c'è una tovaglietta rossa a quadrati bianchi sul tavolo. No, è sempre un discorso volto a dare un messaggio, una visione, un qualcosa, trasmettere qualcosa, ecco. Ma c'è un problema in questo. Nel trasmettere gli aneddoti, cioè quello che si vive sulla propria vita, è problematico, perché è il singolo, cioè è la mia sola esperienza, e io invece quello che voglio fare è passare la realtà, cioè una visione più ampia, così che avendo queste informazioni più ampie, non basate solo dalla mia vita, dalla mia visione, da questi 2 occhi, anzi 4, voi comunque con queste informazioni potete avere una vostra idea più reale del mondo, o comunque nel mio caso, nei miei video, del Giappone. E cosa c'è di difficile in questo? Beh, c'è che far passare un messaggio ci richiede tempo, cioè richiede un minimo di comunque sforzo, ricerca, checking dei dati che si vanno a dare. Ad esempio, il video che ho fatto ieri, il 24, trovate sempre sul canale Call to Action, andate a guardarlo se non l'avete fatto, avevo dei numeri basati sulla mia esperienza. Ma non vi ho dato la mia esperienza di stipendio e detrazioni varie, ho fatto 2 esempi distinti, uno di uno stipendio generico, quello da 300.000 yen se ricordate, e l'altro di quello, chiamiamolo minimo base, 186.000 yen. Ed entrambi gli esempi ho fatto poi appunto i calcoli con le percentuali che sapevo già, ma comunque prima del video me le sono ricercate per verificare fossero corrette, non mi stavo sbagliando, dimenticando nulla,
me le sono scritte per poi non sbagliarmi a dare informazioni errate o comunque deviate nel video. Anche fatto ciò, andando poi a rivedere il video, a editarlo, mi accorgo poi che magari ho detto imprecisioni, magari potevo dire meglio qualcosa, probabilmente qualche messaggio è passato che non volevo. Ad esempio, non ho fatto la distinzione tra stipendio lordo, netto, imponibile, tutte queste cose qua. E mi sono detto, cavolo, avrei dovuto farlo, potevo dare queste informazioni in più. Ma dall'altra parte, l'altra parte di me dice, vabbè, ma chi guarderà il video, se vuole sapere queste cose, se le andrà a cercare. Sì e no, nel senso che al giorno d'oggi, dove i contenuti sono velocissimi, un video dura 5 secondi, 10, altrimenti la gente non lo guarda, la gente non si va veramente a cercare le informazioni che vuole, cerca di farsi, o meglio, quello che credo e vedo io, anche qua vedete la mia visione, si fa un'idea da quello che vede, senza poi andare a approfondire effettivamente o cercare di colmare le lacune che ha. Ad esempio, appunto, tornando al video di ieri, magari se qualcuno non sapeva cos'era netto lordo imponibile, magari si è fatto un'idea, ha detto ok, il lordo è il totale, il netto è quello che mi arriva, l'imponibile vabbè sarà qualche detrazione, che ci può stare, ma è bene saperle le cose al 100%, cioè avere le informazioni corrette e non farsi solo un'idea e pensare che quella sia giusta perché si è arrivati con la logica. A volte la logica è fallace, la logica può sbagliare se si parte o da presupposti falsi o da preconcetti o da qualcosa di sbagliato, ecco. E quindi tutti questi paletti che ho nella testa mi rendono difficile fare video, perché vorrei avere dei video perfetti, cosa che non è possibile, lo so benissimo, anche questo video non sarà perfetto, adesso che me lo starò rivedendo per fare l'editing, troverò 10.000 problematiche, dirò ma questo dovevo dirlo prima, ma qua potevo dirla questa cosa, potevo dirla in questo modo, cavolo sarebbe stato meglio fare uno script, scriversi le cose, però se vado a fare questo poi non ho più voglia di fare video, quindi cosa è meglio? Non fare video o farli un po' a caso cercando di fare il meglio che posso? La risposta che mi viene immediata è a sto punto non faccio video e appunto si viene a creare la situazione del canale, cioè senza video per anni praticamente, o comunque uno ogni anno forse più o meno, e sempre dall'altro lato c'è l'altra parte di me che dice no vabbè ma è meglio farli perché comunque le informazioni che sto cercando di passare, che do, le do al meglio di quello che posso. Faccio comunque un minimo di fact checking, di ricerca, se ci sono delle imprecisioni le metto comunque a schermo, le scriverò in descrizione, farò delle rettifiche nel caso, che problema c'è? E qua sorge ancora un altro problema, cioè l'internet di oggi, i video di oggi. È difficile essere su una piattaforma e competere, non mi piace molto questa parola, però la userò. Competere su YouTube, Instagram, Facebook, insomma sui social in generale, qualsiasi esso sia, con tutto il resto delle persone che fanno il mio stesso tipo di narrazione, sempre qua tra virgolette, cioè gente che magari parla per esperienza, per aneddoti e, come dicevo negli scorsi video, parla alla pancia, dà delle informazioni velocissime, quindi un minuto del tipo oggi mi è successa questa roba qua, mi hanno rubato la spesa, sono tutti dei ladri, vaffanculo. E nei commenti si scatena l'indignazione, si parla appunto alla pancia perché oh mio Dio che schifo, qua succede di qua, di là succede di là, insomma si crea un delirio perché le informazioni sono limitate, dovuto a un uso scorretto, a un uso malsano, a un uso sbagliato, non perché ci sia proprio la volontà di dire adesso faccio qualcosa di male, no, semplicemente credo per un'ignoranza base di come comunicare. Tutto qua. Cioè veramente io non ci vedo proprio della malvagità nella gente che comunica male o dei concetti troppo velocemente. Ed è appunto questo il problema, cioè comunicare qualcosa troppo velocemente, senza ricercare un minimo, facendosi prendere dalle emozioni, dall'agitazione e scaturendo delle emozioni spesso negative in chi va a guardare poi questo video o anche positive, per carità. Queste idee o emozioni che si vanno a generare non sono perfettamente corrette perché partono da dei presupposti sbagliati e quindi per chiudere il cerchio io mi trovo un po' facendo questi video a dover competere con questo tipo di retorica e di narrazione che non mi piace e proprio per questo, visto che mi trovo a dover
fare dei video più lunghi dove cerco di spiegare al meglio, mi trovo in una situazione di svantaggio, o meglio mi sento in una situazione di svantaggio, perché è facilissimo fare dei video velocissimi, istantanei e scaturire una reazione. Vanno virali, 10 milioni di commenti, visualizzazioni, eccetera eccetera. Non che mi importi troppo la cosa, infatti come dicevo non ho pretese da questi video qua, vedete la copertina è nera con una scritta, cioè dove voglio andare lo so benissimo, ma perché appunto non ho pretese, ma mi sento comunque in una situazione di svantaggio perché appunto io cerco di dare informazioni più ampie possibili. Voglio fare un esempio con il video precedente, un video che ho fatto io quindi, cioè mi sarebbe stato molto più semplice creare indignazione, scompiglio o non lo so, qualsiasi tipo di reazione se avessi detto sono andato dal dentista, ho speso 1180 yen o quanto era, neanche mi ricordo più, perché l'assicurazione mi ha coperto il 70%, io ho pagato solo il 30%, anche se avessi pagato il 100% avrei pagato solo 3400 yen, che al cambio sono 22 euro. O facendo la conversione migliore 30 euro. Vedete? È bellissimo, venite anche voi in Giappone a curarvi i denti. Ad esempio. Sarebbe stato un video cortissimo, avrei messo una copertina fantastica del tipo oh mio Dio, in Giappone il dentista costa pochissimo e insomma si sarebbero create delle reazioni fantastiche nei commenti, immagino, no? E invece no, io questo non l'ho voluto fare, ho voluto spiegarvi tutto quello che c'è dietro. Poi, se credete comunque che il Giappone o che il sistema sanitario sia migliore in questo modo qua, costi meno, va benissimo, ma io intanto vi ho dato tutte le informazioni e il video appunto è durato 20 minuti e non 5 minuti, 10 minuti, 20-25 minuti, insomma è durato tanto. E prima di quel video io mi sono preso quel quarto d'ora, 20 minuti, quello che è, per fare un attimo di ricerca e per scrivermi le cose, che ritengo siano comunque pochi. Perché? Perché per dare delle informazioni veritiere, cercare di dirle al meglio, bisognerebbe impegnarsi di più, ma facendo ciò mi scappa la voglia. E quindi abbiamo chiuso un po' il cerchio. Ecco perché mi viene difficile fare video. Per ricapitolare brevemente, sono troppo critico con me stesso, cerco di fare sempre il più del più e in più mi sento in una situazione di svantaggio rispetto a tutto il resto dei creator. Questo proprio per ridurre all'osso le motivazioni. E in più c'è tutta la parte di preparazione, editing che non mi va praticamente mai di fare. Ma con questo tipo di format devo dire che non ci sono di questi problemi, perché appunto porto il video sul computer, taglio 2 o 3 posti dove sto zitto, ripeto le cose, finito, upload, copertina, tipo copia e incolla, cambio il testo e finisce là. E intanto che ho finito questo discorso ho finito anche il caffè, tra una cosa e l'altra mi sono riuscito a bere un sorsettino dopo l'altro. Per concludere il video, cose belle successe oggi? Nulla in particolare perché non ho fatto nulla di entusiasmante, sono uscito a fare la spesa velocissimo e poi ho dovuto fare delle robe a casa di lavoro. Cose brutte però, brutte, oh mio Dio, siamo sempre là, non è che sono terribili, sono cose spiacevoli, ecco. Sì, mentre dovevo fare la spesa c'è il parcheggio delle biciclette, ce ne sono 2 che posso scegliere, in realtà ce n'è un terzo ma è a pagamento e per fare la spesa non mi va a pagare per 10 minuti 1 euro di posteggio della bicicletta, no? Quindi c'è 2 scelte che posso fare per avere quello gratuito di un'ora. Sono andato là, segnava libero il parcheggio, entro, era non solo tutto pieno, quindi non c'erano posti dove mettere la bicicletta, ma c'erano tipo biciclette che intralciavano proprio per passare e in testa mi ho detto ma porca miseria, ma questo è un parcheggio, va bene, quindi posso capire che c'è una bicicletta extra per motivi, fretta, cose, magari messa un po' là, di fianco, un po' fuori, ma non che mi intralci per entrare, cioè, ma che problemi c'è con le biciclette? L'altra volta nel video vi ho fatto vedere davanti alle scale, questa volta praticamente nel corridoio per entrare nel parcheggio, vado al secondo parcheggio, non c'era tipo praticamente era un motorino nel parcheggio delle biciclette. Un motorino nel parcheggio delle biciclette, capisco, va bene, magari c'hai fretta, ci avrà avuto i suoi motivi, ma io sono rimasto di nuovo tipo, che palle, io ho la mia bicicletta, voglio metterla nel parcheggio delle biciclette, non posso perché c'è un motorino che teneva 2 posti, c'era questo il problema, no? L'altro parcheggio era tutto pieno ma segnava che c'erano posti vuoti, in più c'erano biciclette che mi bloccavano per poter passare dall'altro lato e ho detto vabbè veramente che palle, allora cosa ho fatto? Non mi sono fatto prendere dallo sconforto e dalla rabbia generale spaccando tutto tipo Hulk, anche se oggi la maglietta è verde, ho fatto un giro con la bicicletta, piano piano, così, ho aspettato, sono tornato indietro dopo un quarto d'ora, 20 minuti che giravo, sono tornato al parcheggio, ho visto che uno usciva, mi sono subito messo io al suo posto della bicicletta, mi sono fatto la spesa,
sono tornato a casa, quindi ecco qua l'evento di oggi. Maglietta di oggi invece, bellissima, di Mimikyu, oh mio Dio, sembra uno spaventapasseri. Eccola, questa qua è anche questa una delle mie preferite. In realtà tutte le magliette mi piacciono molto, ma quella dei demonietti di Mew, questa qua di Mimikyu sono veramente tra le mie preferite, tra le tante che ho. E addirittura di questa maglia ne ho due, perché ho detto, metti che questa si sporca inevitabilmente e non riesco più a pulirla, si rompe, qualsiasi motivo, ne voglio un'altra di scorta, assolutamente, perché mi piace veramente tanto. E questa era una collaborazione, se non sbaglio, con Uniqlo. Vedete, qua mi stanno venendo 10.000 dubbi perché ho detto, cavolo, qua devo controllare prima la fonte, starò dicendo una cavolata, ma credo di sì. Comunque, se è una cavolata, lo scriverò a schermo. E quindi, anche il video di oggi finisce qui. Io spero di non aver incasinato troppo con ragionamenti strani o troppo contorti, e noi ci vediamo nel prossimo video che non so quando sarà. Un saluto!